E noi vi promettiamo alle 9:43 che attiveremo il collegamento con un attore davvero straordinario, italianissimo e conosciutissimo a tutti noi, Ettore Bassi, che interpreta un ruolo abbastanza importante e anche impegnato. Lui, tra i più noti del cinema e della TV, adesso interpreta diciamo, da domani ci sarà al Teatro Biondo lo spettacolo teatrale Il sindaco pescatore, prodotto da Michele Ido e organizzato dall'Anci Sicilia. Ecco, avevi detto che appunto il direttore dell'Anci, Mario Alvano, ti aveva segnalato questo appuntamento. Perché? Perché coinvolge tutti i sindaci. Esattamente, È il buon operato dei è un sindaci. amministratore che ha sacrificato la sua vita a difendere e migliorare la sua terra e le sue persone. Questa è la motivazione ufficiale. Leggo testualmente: la Sì. sua opera di uomo semplice, onesto e lungimirante attraverso l'inizio della sua carriera politica e i successi straordinari ottenuti sul campo del Cilento nell'ottica del bene comune, compresa l'operazione Dieta Mediterranea, assunta grazie a lui a patrimonio dell'UNESCO fino al tragico epilogo. Quindi si deve ad Angelo Vassallo Già. questo concetto di dieta mediterranea che ahimè poi non ha potuto godere degli effetti di questa bella iniziativa perché appunto è stato ucciso. Due soli, scusa, Vai, vai, vai. due soli appuntamenti, ma Poi si spostano importanti, a Catania. tra cui il 29, perché domani e poi giovedì. Giovedì è un appuntamento davvero importante ed è rivolto principalmente ai giovani studenti Esatto. universitari, per i quali è prevista anche una riduzione del costo del biglietto. Ragazzi, chi è collegato, chi sta studiando, chi per ora sta dando esami, chi ecco sta dando le ultime materie, vi raccomando, andate a teatro, andate a vedere questo spettacolo davvero importante, anche perché al termine della rappresentazione è prevista una tavola rotonda per un confronto anche sul ruolo e l'impegno dei giovani in politica. Siate sempre presenti, L'abbiamo in questa è una collegamento, cosa ma davvero. passiamo su Passiamo alla Facebook. musica, sì, musica, e così attiveremo tra pochi minuti il collegamento. Ci vediamo tra poco. Ecco, in FM ovviamente. Due respiri, Chiara. Eccolo, Tiriamo un buongiorno respiro di Ettore. sollievo. Buongiorno Buongiorno, Ettore Bassi, benvenuto ai microfoni di Radio In, questa è Open Day Cinema. buongiorno a tutti. Vi sento poco perché non ho gli auricolari col telefono, qui ho un po' di problemi con questo sistema di collegamento, ma mi metto in un angolino in silenzio. No, Bene. in silenzio no, Ettore, perché devi raccontarci questa bellissima iniziativa. Intanto permettimi di ringraziare Michele Ido, che ho accolto con grande entusiasmo al Centro Sperimentale di Cinematografia, perché mi ha raccontato questo meraviglioso spettacolo che portate avanti ormai da 10 anni, Ettore, e spiegavo a Monia prima di collegarci questa bella iniziativa da un grande della TV, del cinema come te, nel coinvolgere giovani locali nella costruzione dello spettacolo del sindaco pescatore. Sì, beh, questa è una nostra, se vogliamo, peculiarità ormai di questo spettacolo perché è davvero una cosa speciale, ma che innanzitutto è speciale per me, perché questa idea di coinvolgere i ragazzi direttamente, incontrandoli il pomeriggio prima o il pomeriggio stesso dello spettacolo, anzi spesso succede così, 3 ore prima dello spettacolo incontro i ragazzi e diciamo, li introduco, li formo in 3 ore, poi li porto sul palco a recitare, loro prendono parte attiva allo spettacolo proprio, non si fermano a fare gli spettatori privilegiati perché godono dello spettacolo dal palco, no, no, loro sono proprio attivi, sono attori e questa è una cosa che ha un effetto incredibile su di loro, sullo spettacolo e anche su di me, per arricchimento, per impatto, per emozione, quindi è davvero una cosa che mi regala ogni volta un grandissimo dono.
Ma è importante perché veramente è spettacolo nello spettacolo, è anche un momento anche di crescita per un professionista come te. 48 secondi e diamo tra poco la pubblicità che ci permetterà anche di aprirci ai microfoni di Radio In e a raccontare questa storia davvero bella. Ma io ho una chicca perché tu sai Davvero. che sono un fissato del video, soprattutto quando switchiamo su Facebook, rientrando da questi 30 secondi della pubblicità, voglio subito partire con 2 minuti dello spettacolo di Ettore Bassi, giusto per introdurci in questo sindaco pescatore. 12 secondi proprio prima della conclusione del brano, Chiara con due respiri. Pubblicità tra poco. Respiro il buio, lo taglio con i fari abbaglianti dell'auto. Abbasso il finestrino e sento il profumo del mirto selvatico e quello del mare, che lento si allontana. A malapena vedo le macchie delle ginestre e le ombre basse ed eleganti degli ulivi. Ma come? La bottiglia d'acqua gettata a terra e il bicchierino di plastica che ho notato stamattina alle 7 stanno ancora là. Nessuno li ha ancora raccolti a quest'ora. Alzo gli occhi e guardo l'orologio della macchina. Sono le 9:19 di sera. Respiro il buio. E ho ancora Taglio con i fari abbaglianti dell'auto. 1 minuto di vita. Abbasso il finestrino e sento il profumo del mirto selvatico e quello del mare. Wow. Beh, questo è solo un frammento, Ettore. Dici bene la restituzione che ti arriva anche da questi ragazzi così attenti, così partecipi ad uno spettacolo che ricordiamo organizzato dall'Anci Sicilia per ricordare la figura di Angelo Vassallo, ma ricordiamo anche la regia di Enrico Maria Lamanna ed è un'opera scritta da Edoardo Erba tratta dal libro di Dario Vassallo. Ecco, Ettore, mi raccontava il produttore Michele Ido che questo libro che ha scritto il fratello Dario è servito proprio da traccia, da sceneggiatura per lo spettacolo. Sì, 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 io qualche anno fa mi sono imbattuto in questa storia proprio per caso e guarda, questo spettacolo, questa avventura è nata veramente sotto una stella speciale, perché poi a guardarlo dopo, con gli anni, tutto quello che è successo e come si è conformato, ha proprio l'idea, trasmette proprio l'idea di qualcosa che si è messo insieme per alchimia, per magia. Ogni piccolo pezzettino è speciale e tutti i pezzi speciali si sono messi insieme a formare come dire, questa piccola opera magica che continua a vivere dopo 10 Siamo in anni. FM. Io mi sono imbattuto appunto in questa storia per caso, insomma. Dario l'ho conosciuto a una festa per bambini perché i nostri figli erano compagni d'asilo e quindi mi ha parlato immediatamente di questa storia. Ho letto il libro in 2 giorni, me lo sono divorato e ho detto io questa storia la devo portare in teatro
e Per così chi è si nato fosse tutto, collegato insomma. adesso, stiamo parlando con Ettore Bassetti. Ecco, ti volevamo anche vedere, grazie, grazie. Sei, Lo sei un so, scusatemi, bell'uomo, ma sei un bell'uomo, quindi vorremmo anche vederti, no? perché sto cercando di sentire, non avendo gli auricolari, devo tenere il telefono Lo molto Fai so, vicino lo perché fatica. so, sono in un ci ambiente alterniamo. rumoroso. E tra l'altro, sei uno degli attori più noti tra cinema e TV. Ecco, questa, no, è un po' gli attori del cinema non vogliono fare TV e invece tu, insomma, hai successo da ambe le parti e a teatro, quindi voglio dire, tutte e tre i mondi che comunque per carità sono collegati, senza ombra di Ma, dubbio. ma infatti non è, per quanto mi riguarda, non è questione di fare distinzioni o, come dire, assolutismi su Però cosa mi va di fare. c'è chi sceglie, ecco, Sì, ma sì, tu giusto scegliere. impavido. No, no, ma quello che mi fa scegliere sono le storie. Se c'è una storia bella da raccontare, un personaggio che in qualche modo racconta davvero qualcosa, porta, aggiunge qualcosa, se è utile raccontarlo, allora vale la pena farlo, che il mezzo sia il cinema, la televisione o il teatro. Certo, il teatro ha una potenza, a mio avviso, in qualche modo più penetrante perché è qualcosa che si vive in quel momento, che si vive dal vivo, che porta un'energia vitale, tangibile, una vibrazione che ti investe. Quindi il teatro ha comunque un valore aggiunto, su questo Sì, io non ho dubbi. È chiaro ovviamente. che il mezzo cinematografico ha una sua forza, anche quando, soprattutto quando poi viene utilizzato, ecco, con attenzione, con qualità. Il problema oggi è la qualità del lavoro, la qualità delle storie, la qualità della professionalità che viene messa in campo. Ecco. Quindi su Giusto. questo bisogna fare molta attenzione oggi. Senti Ettore, abbiamo ancora 2 minuti prima di dare la linea al notiziario. Sono assolutamente convinto che quest'opera abbia una grande finalità pedagogica. Ci hai parlato della restituzione che ti arriva da questi giovani attori in erba, ma ti chiedo, dopo tutte queste repliche in questi 10 anni del sindaco Pescatore, hai la sensazione che qualcosa sia cambiato in termini di legalità, in termini di educazione civica, ecco, in senso generale? Ma guarda, la sensazione è che sicuramente i ragazzi sono un terminale e anche come dire, un luogo dell'anima dove questi argomenti sono vivi. I ragazzi non sono disinteressati a queste cose, non sono menefreghisti. I ragazzi hanno solo bisogno e desiderio di essere accolti e di essere ascoltati. In realtà noi viviamo in una società che si disinteressa all'animo umano, si disinteressa alla crescita, si disinteressa alla reale formazione. Quindi i ragazzi che sono la parte viva di questo mondo ancora hanno una forza e un'energia che gli consente di essere potenti, hanno però la sensibilità di sentire, di capire che questo mondo non li accoglie a braccia aperte, e allora è chiaro che le reazioni poi sono a seconda di quello che ogni epoca porta con sé. I ragazzi hanno bisogno di essere ascoltati, abbracciati, stimolati e in qualche modo condotti, perché è anche giusto questo. E io con questo spettacolo, con questa esperienza, vivo esattamente questa cosa qua e mi restituisce esattamente questa sensazione. Quando con lo spettacolo piano piano entriamo nel vivo delle cose, tra noi nasce un abbraccio ideale di emozione, di forza, di complicità, d'amore fondamentalmente, che enormemente fa crescere tutti e si propaga da quel palco investendo chiunque ci sia lì davanti e loro stessi e noi stessi. Quindi
è questa la chiave e la risposta a tutto. Grande. Mamma mia, grazie, che Ettore, bella persona. Ma noi non ti ha- ringraziamo, eh domani sì. sera saremo con Monia, Vengo le con mia nostre figlia, famiglie, vengo con mia figlia. allo Bene, spettacolo, lo bene. ricordiamo, mercoledì e giovedì a Palermo e poi lo spettacolo si sposta a Catania. Grazie, perché ti lasciamo perché fra 30 minuti dovrai andare in scena e quindi abbiamo rubato tempo alle tue prove con... Fare in teatro. Sì. Esatto. Grazie davvero di Ettore cuore. Bassi, grazie davvero e complimenti. Grazie a voi, ci vediamo a Palermo. A domani. A voglia. Ciao. Ciao. 10 in punto per dare la linea.